Musica Su D'Arbiato, parata strepitosa, non è finita Perisic Palla dentro, testa, grande salvataggio di Gigi Altra paratona di Buffon Percella le sottotitoli Traoré libera come può, Giaccherini di tacco per Jimenez, attenzione al cilento, il tiro, Buffon, Giaccherini, ancora Giaccherini di contatto, il tiro, Buffon ancora una volta, via liberiamo l'area di rigore ragazzi, Buffon ancora un miracolo, gli dobbiamo fare una statua stasera a Buffon. Anni Alves fa di separare a Torissó, attenzione, Torissó dentro per Fekir, Fekir attenzione, Fekir in tiro, Buffon, Buffon ancora, è una parata disumana questa, disumana davvero, con la mano di richiamo. Grazie a tutti. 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 Pistona di Obbonna, ancora Amalgio di testa, palla dentro, pericola al volo Gigi! Tossolini, un tiro per l'altra, la traversa, colpita dal Bologna, grande opportunità per il pareggio, non è finita, Buffon! San Gigi coppia il miracolo finale, arriva uno, arriva due e arriva tre! Iazan con il sinistro per nessun secondo palo al volo, Buffon su Janto, parata strepitosa di Gigi, parata strepitosa con i piedi di Gianluigi Buffon su Janto! Vuole il tiro, no, non lo cerca Calabria, in destro di Calabria, Buffon! Miracolo di Gianluigi Buffon sulla botta di Davide Calabria! Ancora con Messi, Messi va a puntare la porta, va a puntare Pogba, dentro nel corridoio, va più al cross dentro, a cercare Dani Alves, Buffon! Il miracolo, la mano aperta di Gianluigi Buffon! Ancora palla che rimane lì, il miracolo di Buffon, parata pazzesca! Iniesta con l'esterno per Neymar, Neymar vuole il traversone in mezzo, Mascherano, Buffon! Buffon! Dice di no Mascherano! Dice di no Mascherano! Dice di dove. Gli Grazie.